Mamma e papà sto bene ormai, qui non mi annoio mai La mia strada era piena a metà, ma ora quel momento arriverà I wanna be famous C'è la vittoria sulla mia via, fate i bagagli perché è già mia Tutto arriverà, niente svanirà ed è già storia I wanna be famous Ciao ragazzi, benvenuto in a tutto reality universi Sì E adesso oggi vi presentiamo 25 concorrenti in questo episodio Vediamo se c'è una sfida nel prossimo episodio, vabbè Ciao ragazzi Facene via, cagnaccio arrapato Ecco un arco narcesco Arcesco Lo sai che è fran... Lo sai che è fran... Lo sai che... Lo sai che... T'ha detto devi stare zitto Oh no, papà è svenuto a terra Presto, chiamatemi il pompiere Vabbè, il prossimo concorrente aranciaron Ciao Presto, chiamatemi il pompiere Ok Alvin Ciao Ciao Alvin Come sta? Bene, tutto bene Come questo, com'è questo posto? Shhh Bibi L'isola, l'isola degli universi Certo Quello il mandalazzo dove compare nella taggione versione 1 di Franco e Francesco Perché le lezione versioni non c'è niente da dire Sì Certo Cyborg e Bibi Cyborg sta arrivando Ciao Bibi Cyborg sta arrivando Bibi Cyborg sta arrivando Shhh Ho visto la tua versione di a tutorial di Unity Cyborg sta arrivando Cyborg Qui non mi annoio mai La mia strada era piena a metà Ma ora quel momento arriverà Bebè Bebè dove sei? Vaffanculo Il re di Dieme? Mattia Dieme? E' il granchio verdigno Dieme? No Maria, io esco Ecco i nostri 27 concorrenti di Atutto Reality Universi Il primo confezionale Io una gata non sono mai stato un fan di FNAF Ciao Alviniani, sono io Alvin Eh benvenuti nel nostro odi... Attento devi stare ZITTO Da ora non più Perchè per colpa di tuo padre Omo mi LicENZION zacchido Sam ha deciso di LICENZIARSI Devi stare zitto!